nato in un prato un fiore delicato, è nato in un prato un fiore delicato, è nato. Io mi chiamo G. Io mi chiamo G. Ma no, non hai capito, sono io che mi chiamo G. Sei tu che non hai capito, mi chiamo G anch'io. Ah. La mia mamma è molto importante. La mia no. La mia mamma è bella, alta e bionda. La mia è un po' piccola e grassottella. Proprio adatta ad accogliermi con un nido morbido e sicuro. Anche mio papà è bello. Somiglia a George Clooney. Il mio papà non assomiglia a nessuno. Così è solo mio il mio papà. La mia mamma è apprezzata in tutti i salotti per la sua eleganza. La mia mamma non va nei salotti, ma le vogliono tutti bene per la sua onestà. Io sono figlia unica e ho due camere tutte per me. Una per le scarpe e i vestitini e l'altra per dormire con le mie bambole. Io e mia sorella abbiamo una camera sola e litighiamo sempre per dove giocare e dove dormire. Però è bellissimo quando per fare la pace ci ritroviamo a dormire nello stesso letto. La mia mamma la promuovono sempre. Lei mi ha insegnato che è facile, basta usare i cerottini per sopportare il sacrificio di stare tutto il giorno con i tacchi. La mia mamma è povera e quando lavora in fabbrica deve indossare sempre le scarpe antinfortunio. Poi, quando si mette i tacchi, non mi piace, perché esce con il mio papà e a noi ci lasciano con la zia. Però quando tornano, lei ha sempre gli occhi così brillanti. È nato in un prato un fiore colorato, è nato in un prato un fiore già appassito, il fiore colorato è stato concimato, il fiore già appassito è stato trascurato. Orbene, affinché nel confronto quel fiore non ci perda, diamogli un po' di merda.